Tubo flessibile Gesso Frutti Frutti Camion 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 Infermiera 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 Vedere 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 Pranzo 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 Prima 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 Vedere Pranzo Pranzo Prima Prima Francobollo Francobollo In giro In giro Copia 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 Prendere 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 Squillare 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 Trasportare trasportare panchina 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 luce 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 vero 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 poco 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 linea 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 morbido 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 copia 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 prendere prendere squillare squillare trasportare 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 panchina panchina luce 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 è un bello luce luce varlu luce luce morbido latte latte foglia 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 città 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 visita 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 uomo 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 divertimento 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 Cibo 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 Piano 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 Scorso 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 Latte Latte Foglia Foglia Città Città Visita Visita Uomo Uomo Con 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 Divertimento Divertimento Cibo Cibo Piano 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 Scorso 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 Seguire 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 Pronto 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 Animale. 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 Doccia. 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 Il prossimo. Il prossimo. Il prossimo. Il prossimo. Penna. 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 Mangiare. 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 Passaggio. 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 Notte. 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 Non. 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 Seguire. Seguire. Pronto. Pronto. Animale. Animale. Doccia. Doccia. Il prossimo. Il prossimo. Penna. Penna. Mangiare. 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 Passaggio. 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 Notte. Notte Non Non Raccontare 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 Sera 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 Trascorrere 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 Soffitto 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 Forchetta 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 Colore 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 Luminosa Luminosa Cane Cane Centro Centro Mezzo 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 Sera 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 Colore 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 Centro Centro Mezzo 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 Cappello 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 Pesante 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 A A A A Altro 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 A Partire dal A Partire dal A Partire dal Asciutto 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 Atto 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 Scemo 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 Lungo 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 Partire Partire Cappello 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 Pesante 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 Altro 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 A partire dal A partire dal A partire dal Asciutto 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 Atto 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 Scemo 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 Lungo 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 Stufa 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 Oro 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 Copertina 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 malato est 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 ascolta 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 telecamera telecamera rompere nascondere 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 spiagge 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 stufa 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 oro oro copertina copertina malato malato est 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 ascolta ascolta telecamera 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 rompere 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 nascondere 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 il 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 sognare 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 godere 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 sfinire finire finire sillabare villaggio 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 insalata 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 borsa borsa appena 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 il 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 sognare campana campana godere godere finire finire sillabare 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 villaggio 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 insalato insalata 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 borsa borsa appena appena dollaro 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 Colpire. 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 Cura. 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 Orecchio. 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 Pazzo. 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 Indirizzo. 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 Tempo. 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 Ragazzo. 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 essere. Being. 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 Ponte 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 Dollaro Colpire Colpire Cura Cura Orecchio Orecchio Pazzo Pazzo Indirizzo Indirizzo Tempo Tempo Ragazzo Ragazzo Essere Essere Ponte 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 Benvenuto. Bene. Insegnare. Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Bagnato. Conservare. Conservare. Pomodoro. Pomodoro. Posta. Posta. Presto. Presto. Benvenuto. Benvenuto. Bene. Bene. Insegnare. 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 Che cosa? Che cosa? Che cosa? Lampada. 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 Arancia. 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 formaggio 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 arrabbiato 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 cerbo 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 taxi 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 patinare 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 dizionario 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 figlia figlie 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 mattina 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 Lampada Arancia Formaggio Arrabbiato Arrabbiato Cervo Cervo Taxi Taxi Pattinare Pattinare Dizionario Dizionario Figlia Figlia Mattina Mattina Festa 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 Dolce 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 Spiacente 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 televisione buio buio bella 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 immagine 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 vestito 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 esercizio esercizio festa festa dolce dolce prima colazione prima colazione spiacente spiacente televisione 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 buio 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 bella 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 nord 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 bella arrivo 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 e e e e e e buio pure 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 lettera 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 roccia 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 Giovane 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 Patata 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 Abbastanza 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 Lavaggio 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 Nord Nord Arrivo Arrivo E E E Pure Pure Lettera Lettera Roccia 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 Giovane Giovane Vitale Fat Hoe Thiam Contẩy Fatta il giro campo campo genere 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 cuore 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 riso riso avere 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 sentire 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 ritorno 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 il giro il giro il giro il giro campo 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 genere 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 cuore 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 Odore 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 Scalata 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 Pionoforte Magro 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 Diapositiva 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 Telefono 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 Guarda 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 Giallo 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 Odore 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 Scalata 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 Pionoforte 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 Magro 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 Diapositiva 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 Telefono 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 Guarda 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 Telefono Sio Gio Diapositiva Pionoforte Pionoforte mille fino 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 difficile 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 modo modo cerchio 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 aereo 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 alcuni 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 collo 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 sempre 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 mille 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 fino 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 difficile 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 aereo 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 qui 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 silenzioso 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 attraversare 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 Fuoco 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 Poghimento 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 Sedersi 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 Ufficio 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 Sotto Sotto Chiuso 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 Corso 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 Attraversare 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 Fuoco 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 Poghimento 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 Sedersi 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 Ufficio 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 Sotto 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 Torta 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 Restare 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 Classe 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 Vapore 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 Zia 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 Giocattolo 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 Caldo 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 Parola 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 Guerra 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 Legna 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 Torta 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 Restare Restare Vapore Classe Classe Vapore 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 Zia Zia Torta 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 parola parola guerra guerra legna legna pericoloso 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 male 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 di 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 tasca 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 via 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 Manifesto Lezione Metropolitana Metropolitana Autunno Autunno Pericoloso Male Male Di Di Tasca Via Via Vivere Vivere Manifesto Manifesto Lezione Lezione Metropolitana Metropolitana Autunno Autunno Figlio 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 Ogni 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 Accadere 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 Bagno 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 Morto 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 Genitore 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 Su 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 Velocità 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 Quando Strada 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 Figlio Figlio Gepia Ogni Un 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 Bun Let Se Un bagno morto morto genitore genitore su su velocità velocità quando quando strada strada violino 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 camicia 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 strano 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 guidare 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 stupido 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 storia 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 mondo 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 mettere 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 importa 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 famoso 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 violino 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 camicia camicia strano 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 guidare guidare stupido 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 storia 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 mondo mondo stupido stupido mettere stupido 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 scatola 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 stupido stupido eccellente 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 calcio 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 cavallo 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 Aria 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 Due volte Due volte Due volte Due volte So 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 Sedia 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 Scatola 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 Motore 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 Eccellente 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 Cavallo Cavallo Aria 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 Due volte Due volte So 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 Sedia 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 Aria Ricco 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 Guanto Guanto Cucchiaio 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 Burro Burro Fritta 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 Foglio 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 Femìia Femìia Famiglia Famiglia Svegliare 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 Orso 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 Nanna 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 Ricco Ricco Guanto Guanto Cucchiaio Cucchiaio Burro Burro Fretta Fretta Foglio Foglio Famiglia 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 Svegliare Svegliare Orso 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 Onna Orso corpo nazione escursioni a piedi escursioni a piedi bicchiere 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 rifiuto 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 ora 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 impaurito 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 spesso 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 saltare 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 collina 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 corpo Corpo Nazione Nazione Escursioni a piedi Escursioni a piedi Bicchiere Bicchiere Rifiuto Rifiuto Ora Ora Impaurito Impaurito Spesso Saltare Saltare Collina Collina Contento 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 Musica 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 Madre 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 Fiume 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 PILOTA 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 Taglio Taglio Qualunque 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 Deve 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 Biglietto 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 Contento Contento Musica Musica Madre Madre Fiume Fiume Pilota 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 Rosa Rosa Taglio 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 Qualunque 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 Deve Deve Tabio Biglietto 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 Mossa Spazio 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 Camera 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 Gallina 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 Maise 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 Palloncino Quale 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 Pusto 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 Sedere Pusto Sedere Pusto Sedere Riposo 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 Mano Mano Mossa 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 Spazio Spazio Camera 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 Gallina Gallina Mese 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 Palloncino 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 Perno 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 Dente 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 conoscere melone perdere come vicino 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 incontrare zucchero cugino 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 perno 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 melone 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 perdere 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 come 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 vicino vicino incontro incontrare incontrare zucchero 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 perno abiti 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 dopo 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 perno sorriso sorriso sorridere sorriso sorriso sorridere sorriso sorridere arco arcobaleno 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 in catturare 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 perdono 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 costruire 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 pace pace fatto abiti abiti dopo dopo sorriso, sorridere sorriso, sorridere arcobaleno arcobaleno in in catturare catturare perdono perdono costruire costruire pace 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 ranzo razzo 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 sorpresa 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 tamburo spingere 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 sporco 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 aiuto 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 scarpa paio fare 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 dispessore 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 spessore razzo razzo sorpresa sorpresa tamburo tamburo spingere spingere sporco aiuto aiuto scarpa scarpa pari paio pari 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 Inizio Inizio Pietra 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 Tiro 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 Viso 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 Nome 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 Portare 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 Lento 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 Pover Povero Milione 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 Sp Tale Pytra Tiro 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 Viso Nome Portare Lento Lento Gioco Povero Milione Presente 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 Medio Giorni Giorni Dio NUMERO AUTOBUS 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 PERA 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 COMBATTIMENTO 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 PULITO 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 NASTRO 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 PROBARE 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 AMORE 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 PRESENTE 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 Giorno Giorno Numero Numero Autobus Autobus Pera Pera Combattimento Combattimento Pulito Pulito Nastro Nastro Provare Provare Amore Amore Veloce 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 Solito Tigre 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 Veloce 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 Leone. Volare. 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 Elenco. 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 Cena. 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 Parete. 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 Tubo. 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 Veloce. Veloce. Solito. Solito. Tigre. Tigre. Lotto. Lotto. Leone. Leone. Volare. Volare. Elenco. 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 Cena. Parete. Parete. Tubo. Tubo. Cartello. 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 Argento. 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 Rumore. Rumore. Rumore Libro Piazza Piazza Aderire Aderire Chiamata Chiamata Ragazza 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 Fermare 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 Eccitare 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 Rumore Rumore Libro Libro Piazza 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 Aderire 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 Fermare Fermare Eccitare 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 Mucca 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 Sposare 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 Parlare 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 Candela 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 Raccogliere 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 Passo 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 Esempio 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 Minuto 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 Rosso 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 Mucca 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 Io Io Sposare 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 Raccogliere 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 Minuto Minuto Rosso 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 Carta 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 Uccello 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 Insieme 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 Pianta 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 Bambola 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 Radio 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 Le scale Le scale Le scale Le scale Le scale Toccare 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 tanto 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 come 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 carta carta uccello uccello insieme insieme pianta pianta bambola bambola radio radio le scale le scale le scale toccare toccare tanto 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 come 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 i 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 ombrello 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 acqua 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 Compagna di classe Compagna di classe Compagna di classe Pasto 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 Tu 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 Adesso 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 Scrivi Scrivi Ridere Ridere Spalla Spalla Alluno Alluno Ombrello Ombrello Acqua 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 Compagna di classe Compagna di classe Compagna di classe Pasto Pasto Tu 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 Adesso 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 Imparare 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 Giù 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 Chiesa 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 Ottenere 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 Banana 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 Tavolo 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 Morire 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 Mare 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 Gomma Gomma Grigio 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 Giù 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 Chiesa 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 Ottenere Ottenere Bisoggi Mal ᴇᴄᴄᴄᴄᴄᴄᴄᴄᴄᴄᴄᴄᴄᴄᴄᴄᴄᴄᴄᴄᴄᴄᴄ得 Tavolo Morire Morire Mare Mare Gomma per cancellare Gomma per cancellare Grigio Grigio Banca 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 Nero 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 Nuovo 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 Lontano Lontano Carne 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 Si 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 Stasera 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 volere chi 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 leggere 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 banca nero nero nuovo nuovo lontano lontano carne carne sì sì stasera stasera volere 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 chi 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 leggere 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 maniglia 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 lei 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 piatto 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 danza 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 montagna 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 Suono. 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 Forma. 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 Ovest. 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 Grande. Grande. Maniglia. Maniglia. Lei. Lei. Piatto. Piatto. Danza. Danza. Dovere. Dovere. Montagna. Montagna. Suono. Suono. Forma. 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 Ovest. Ovest. Aperto. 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 Piscina. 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 Opportunità. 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 Opportunità Bellissimo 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 Dove? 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 Succo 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 Dipingere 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 Signora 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 Porta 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 Stela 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 Piscina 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 Opportunità Opportunità Bellissimo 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 dipingere signora signora porta porta stella stella padre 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 giunghila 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 cravatta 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 Cassetta. Cassetta. La neve. La neve. La neve. La neve. Memorizzare. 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 Crescere. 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 corto sopra sopra pagare pagare padre padre giungla cravatta cravatta cassetta cassetta la neve memorizzare crescere crescere corto corto sopra pagare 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 palla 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 scusa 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 quello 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 permittere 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 capo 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 polizia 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 diario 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 punto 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 servizio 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 rotolo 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 palla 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 scusa scusa quello quello permettere permettere capo capo polizia polizia diario diario punto punto servizio rotolo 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 pan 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 Piacere Pecora Pecora Trova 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 Metà Metà Domanda Domanda Scrivania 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 Studia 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 Fine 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 Hanedra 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 Indossare Indossare Piacere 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 Pecora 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 Trova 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 Metà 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 Domanda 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 Scrivania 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 Studia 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 Fine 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 Lato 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 Soffio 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 Caffè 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 freddo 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 verdura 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 indietro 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 vendere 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 capire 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 la minestra La minestra La minestra La minestra Ginocchio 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 Lato Lato Soffio Soffio Caffè Caffè Freddo Freddo Verdura Verdura Indietro Indietro Vendere Vendere Capire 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 La minestra La minestra Ginocchio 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 Piangere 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 Dormire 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 Lo Pu pore Pu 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 Pollo Bottiglia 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 Vincere Pino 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 Olio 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 Solo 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 Davanti Largo Largo Pollo Pollo Bottiglia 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 Vincere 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 Pino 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 Olio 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 Solo Solo Pino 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 Lavoro. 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 Braccio. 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 Treno. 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 Labro. Labbro. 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 Moneta. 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 Meravigliarsi. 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 Pensare. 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 blu pomeriggio lavoro braccio treno labbro moneta meravigliarsi meravigliarsi pensare pensare sinistra sinistra blu blu delfino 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 ma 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 maiale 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 diventare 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 giro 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 vuoto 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 hanno giocare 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 così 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 bene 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 io il delfino delfino ma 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 maiale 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 diventare diventare giro giro vuoto vuoto anno anno giocare giocare così così bere bere pagina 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 ospedale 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 calzino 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 crema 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 buco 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 piace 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Fresco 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 Bicicletta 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 Coltello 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 Pagina Pagina Ospedale Ospedale Calzino Calzino Crema Crema Buco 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 Piace Piace Tempo Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Fresco Fresco Bicicletta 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 tirare venire venire signore signore sale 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 tutti tutti presto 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 speranza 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 debole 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 venire venire signore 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 sale sale signore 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 d pochi pochi triste chiave chiave punto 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 capelli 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 dire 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 volontà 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 fumo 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 inviare occupato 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 pochi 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 triste triste chiave chiave punto punto capelli capelli dire dire volontà volontà fumo fumo inviare inviare occupato occupato giardino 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 interruttore carta geografica carta geografica carta geografica calendario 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 Casa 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 Risposta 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 Biblioteca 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 Uovo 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 La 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 Fratello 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 Interruttore Interruttore Carta geografica Carta geografica Cultura Calendario Calendario LasBo RISPOSTA RISPOSTA BIBLIOTECA UOVO UOVO LA LA FRATELO FRATELO FACILE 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 I SOLDI I SOLDI I SOLDI I SOLDI I SOLDI ACWISTARE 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 tenda terra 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 sbagliato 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 centinaio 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 grasso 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 mucca mucca Bocca Facile Facile I soldi I soldi Acquistare Acquistare Tenda Tenda Terra Terra Sbagliato Sbagliato Centinaio Grasso Grasso Forte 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 Squadra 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 Metro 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 Aeroporto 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 Lago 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 Scuola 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 Co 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 tra mai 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 forte forte squadra squadra metro metro aeroporto aeroporto lago lago sole sole scuola scuola riempire riempire tra tra mai mai stazione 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 poi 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 gruppo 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 lago turno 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 Luna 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 Vecchio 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 Tulipano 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 Mercato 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 Stazione Stazione Addio Addio Poi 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 Gruppo Gruppo Marzo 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 Turno Turno Luna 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 Vecchio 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 Tulipano Tulipano Mercato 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 Pane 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 Spazzola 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 Maglione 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 Chiedere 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 Odiare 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 Ancora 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 Righello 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 Filma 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 Ripetere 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 Pane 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 Spazzola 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 Maglione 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 Chiedere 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 B Ancora Pane Chiedere Pane Chiedere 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 te ripetere ripetere molto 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 disegnare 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 fortunato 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 notizia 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 stagione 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 assetato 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 pratica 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 data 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 modello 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 molto molto disegnare disegnare fortunato fortunato notizia notizia stagione stagione tavola tavola assetato assetato modello pratica pratica data data modello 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 dio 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 inchiostro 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 ciotola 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 Compleanno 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 Bisogno Vacanza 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 Fra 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 Settimana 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 Cestino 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 Fragola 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 Dio Dio Inchiostro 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 Ciotola Ciotola Compleanno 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 fra settimana settimana cestino cestino fragola fragola al di sopra di al di sopra di al di sopra al di sopra di nota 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 in ritardo in ritardo in ritardo contare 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 bandiera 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 sud medico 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 dare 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 A buon mercato. A buon mercato. Al di sopra di. Al di sopra di. Nota. Nota. In ritardo. In ritardo. Contare. Contare. Bandiera. Bandiera. Sud. Sud. Medico. Medico. Dare. Dare. Modificare. Modificare. A buon mercato. A buon mercato. Correre. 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 Disco. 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 Problema. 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 Vento. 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 Gettare. Gettare. Nube. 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 Eta. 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 O. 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 Amico. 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 Supermercato. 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 Correre. Correre. Disco. Disco. Problema. Problema. Vento. Vento. Gettare. Gettare. Nube. Nube. Età. Età. O. O. Amico. Amico. Supermercato. Supermercato. Tè. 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 ghiaccio cosa? perché? cucinare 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 grazie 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 bambino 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 sicuro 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 cittadina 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 erba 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 tè tè ghiaccio ghiaccio cosa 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 perché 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 cucinare cucinare cittadini grazie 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 cittadina cittadina hotel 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 arrendere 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 aspettare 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 pezzo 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 bacchette occhio occhio perre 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 bianca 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 cucina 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 hotel arrendere arrendere aspettare aspettare pezzo pezzo bacchette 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 occhio occhio perre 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 bianca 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 tazza tazza sapone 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 pastello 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 una volta persone viaggio cantare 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 stanco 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 tazza sapone sapone pastello pastello stretto stretto una volta una volta persone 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 viaggio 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 cantare cantare stanco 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 domani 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 matita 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 camminare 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 Moreover introdurre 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 Verde. Ciao. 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 Sala. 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 Gonna. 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 Isola. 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 Cancello. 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 Donna. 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 Matita. Matita. Camminare Camminare Introdurre Introdurre Verde Verde Ciao Sala Sala Gonna Gonna Isola Isola Cancello Cancello Donna Donna Stempare Stampare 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 Uccidere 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 Superiore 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 Bastone Bastone Estate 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 Perdere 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 Orologio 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 Ala. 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 Stampare. Stampare. Uccidere. Uccidere. Superiore. Superiore. Bastone. Bastone. Estate. Estate. Affamato. Affamato. Perdere. Perdere. Orologio. Orologio. Sciopero. Sciopero. Ala. Ala. Naso. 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 Tetto. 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 Dritto. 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 Basso. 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 Gamba. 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 Tempesta. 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 Pieno Mostrare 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 Primavera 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 Simpatico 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 Naso Naso Detto Detto Dritto Dritto Basso Basso Gamba Gamba Tempesta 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 Primavera Primavera Simpatico Simpatico Negozio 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 Inverno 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 Gratuito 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 Oggi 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 Reggina Accanto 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 Letto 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 Lieto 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 Menzogna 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 Negozio Negozio Inverno Inverno Gratuito Gratuito Pulsante Pulsante Oggi Oggi Regina Regina Accanto Letto Letto Lieto Menzogna Menzogna Lui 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 Nel Gusto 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 meu picco piccolo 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 fiore bruciare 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 destra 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 sabbia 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 potrebbe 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 dimenticare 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 lui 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 nel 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 gusto gusto piccolo piccolo fiore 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 bruciare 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 destra destra sabbia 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 potrebbe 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 dimenticare dimenticare scimmia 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 chitarra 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 parco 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 posto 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 o néla o néla o neila o néla o néla Fino a Notare Piede Questo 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 Scimmia Scimmia Chitarra Chitarra Dito Parco Parco Posto Mela Mela Fino a Notare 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 Piede Piede Questo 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 Angolo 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 Pantaloni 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 Cielo, dietro a, dietro a, dietro a, dietro a, ristorante. Ristorante, ristorante, ristorante. Attraverso, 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 attraverso. Barca, barca, barca. Tenere, tenere. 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 Tempio. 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 Condurre. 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 Angolo. Angolo. Pantaloni. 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 Cielo. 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 Dietro a, dietro a, ristorante. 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 Attraverso. Attraverso. Barca. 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 Temere. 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 Tempio. Tempio. Condurre. Condurre. Tempio. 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 giusto? fissare fissare pesce pesce molti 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 stesso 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 battere battere specchio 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 uva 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 alto sorella sorella giusto giusto fissare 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 pesce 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 molti Molti Stesso Stesso Battere Battere Specchio Specchio Uva Uva Alto Alto Finestra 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 Albero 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 Astuccio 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 Uso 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 Gatto Gatto Ricorda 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 Improfondità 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 Marrone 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 Taglia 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 Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Finestra Albero Albero Astuccio Astuccio Uso Uso Gatto Gatto Ricorda Ricorda In profondità In profondità Marrone Marrone Taglia Taglia Azienda Azienda Agricola Azienda Agricola A Carlia